musica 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 digli a Simo di togliere quel legno lì andiamo su in alto Simo Simo togli quel legno qua che la facciamo alta qua sono gli scavatori trapponi maledetti eh qua fanno svelta eh ci avrà dentro anche il cemento nello zaino vi è giù una spaltatina e ormai è entrato tutto al gusto meglio meglio così scorta ma se toglievamo quel legno qua e passavamo in alto allora che era una minga meglio che facevamo prima e poi scendevi ma niente ormai è bella anche così ma con il legno pensavo a quello di là no questo e non lo metto più ok rap che facevamo che facevamo che arriva ma ugo vai vai ai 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 questa dovrà lasciarla giù a mano anche per 500 euro no 100 euro ma sei fuori c'era anche la mia amiche che io l'ho abbandonata per filmare arrangiati ma che il mio pesa il mio cancello bene fermati l'altro ha detto che non frena niente davanti quindi preparati cerca di centrare lui io la struscierei tutta la sulla roccia freno freno telaio mananca dopo muori che cazzo te ne fai dei soldi si fuori vai a prendere la mia che ho lasciato indietro che devo filmare e scendi con la mia ascolta mica la desvella già fa quando non ci sarà più bravi porta avanti la mia fa molta meno fatica lui fa molta meno fatica il mici sicuro da solo questa se vi cade addosso siete morti lo sapete lo sapete cazzo un fanti che fa queste robe da solo da solo senza pilota allora mi fai cadere anche a me ascolta mio a me che è alto ma vediamo andassù facilissimo bella gioventù grazie ricco attacca la sirena non potete parcheggiarla lì nel bosco che non c'è pericolo scavalletto no poi ce l'avrà nell'erba poi ce l'avrà lì avanti no poi ce l'avrà lì avanti no poi ce l'avrà lì avanti in fondo paghi come schede passa eh abituata a questa cadere vai tranquillo ahahahah quando ce l'ha lui è abituata a cadere anche un quarto ciao eh ciao a tutti noi andiamo eh di solito fanno così con me noi andiamo ciao eh rangers roby da sotto mi sembri roby mi sembri molto più grosso non so il perché ma da sotto mi sembri molto più grosso mi fai paura no come no sono come una piuma si si va che salziamo va che salzami no va che è l'orcappota eh ma sai che no anche perché c'era la mia moto là avanti vieno a fare i versi farmi un piacere cosa vuoi fare faccio che si muove il parafango faccio che c'è il parafango nuovo hai toccato anche la forcella signor guarda hai toccato anche la forcella eh eh cosa fa tutta salute avanti uno avanti ragazzi tutta salute siamo qua a intopparci tanto il montesa bianco è lì per invito non serve altro ne non pensate a posto andiamo la piante di calpestarmela buona bestia ah ah vedi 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 perché gli sta sulle balle non c'hanno più rispetto per le moto degli altri oh allora ovviamente niente è come i cani c'è non ha una pianta non fiscio e questo non l'accendo